Sogno mitologico Ammirando il natio orizzonte, ecco dalla ceria onda risalir, una triade che carpito parea, fattezza umana. Muove sino a guisa, l'alligatoridi, sol capo e fronte, accompagnano occhi scuri dal mare coperti. Del terror primogenio l'essere mio fremeva, e della meraviglia sovraumana ad un tempo remoto che mai l'uomo abbandonò. Ascesen dal gorgo marino, che spento sera, livido, come acque di stagno morte, nella palude che il tempo avea volte. Rombo e tremor di titaniche membra, allontanarsi mi fingo al suon del cuore che desto sé.